Figlia come sei buono oggi, tutto ti lasci male, tutto mangiassi e porre una pastocchia di cioccolata volessi e per la gioia da mamma tutto quanto non c'è la canna. Senza forno? Certo, bravo vento figlio mio, bravo ancora figliotto ancora, dormi dormi figlio santo e la mamma sta qui accanto, mangio santo lui figliuzzo che ora bravo Mauro Tuzzo.